Buonasera, buonasera a tutti, grazie, grazie. La musica come istituzione religiosa e sociale, fondamento imprescindibile dell'utopia danunziana di fiume. La stessa musica che ieri sera in piazza Muzzi a Pescara ha celebrato i versi di Mogol e Battisti. Giulio Repetti, in arte mogol, uno dei più grandi autori musicali italiani, ha rivissuto con profondità le sensazioni e le immagini che hanno dato vita ai suoi testi e ha raccontato con emozione del profondo legame con Lucio Battisti. L'ensemble vocale, formato dai giovani cantanti e musicisti diplomati nel Conservatorio Pescarese, diretti dal maestro Angelo Valori, ha proposto diverse canzoni dal repertorio autoriale del duo artistico. Un finale con la canzone del sole, scritta da Mogol, ricordando le sue vacanze estive a Silvi Marina, ha esaltato la piazza gremita di gente che si è unita al canto e al ritmo dei bravi musicisti. Grande soddisfazione per la buona riuscita dell'evento, espressa dal Presidente del Consiglio regionale, Lorenzo Sospiri, che insieme al Vicepresidente Domenico Pettinari ha assistito al racconto di Mogol, intervistato dal giornalista Luciano Troiano.